Se uno viene a rubare qualcosa oggi se lo merita Si fa Cazzo che schifo Nel video si vedrà che porto sta tavola E' del Sam Sta merda E' del Sam Polina Ma dove cazzo vai Castelli Sto pia placa Peccato per il Nick Peccato per il Nick Lo invidio un po' eh Lo invidio un po' Peccato per il Nick Sto pia placa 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 Buona! Buona! Grazie a tutti Grazie a tutti